per augurarvi che il giorno zero, quello che non mi ricordo, Dio santo, cos'è una festa ancora, non mi ricordo. Sì, cos'è la memoria che me va. Buona Pasqua a tutti. Buona Pasqua a tutti e buona Pasquetta anche a Parlimano. Chi che va a festeggiare fuori. E a parte gli auguri, volevo anche trattare il termine Pasqua. Quello che dice il dizionario di Giuseppe Boerio riguardo alla Pasqua dice SF, singolare femminile o Pasqua grande. Pasqua, Pasqua di resurrezione, Pasqua d'uova, Pasqua fiorita, Pasqua alta o bassa. Guardare alto. Guardare alto. Poi avevo scritto tutti i termini traducesti in altre lingue. Poi dice Pasqua de Maso, Pasqua rosata, cioè la festa della Pentecoste. Pasqua Epifania, idiotismo della plebe e vale l'Epifania. Dicono anche Pasqua Epifania, la nave perde anima. Cioè questo è un modo di dire che riporta qua. Pasqua Epifania, la nave perde l'anima. E vale che dopo Epifania, cioè dopo il 6 gennaio, le rape cominciano ad essere scipite. Far la Pasqua, Pasquale, prender Pasqua, cioè la Santissima Comunione. Poi cos'è l'espressione avere il Mayan o la Maya Pasqua, che dice di guardare il Malan. Il dizionario di Boerio dice punto, cioè guardare, il Malan, quindi sotto la rose Malan. Avere il Malan e la Maya Pasqua, che qua dice al mal fargli male. Avere il malanno e la mala Pasqua si dice allora che ad alcuno si aggiunge male a male. Poi appunto cos'è, lo trovo anche su Galeppini di Pietro Contarini, Pasqua Rosa, Pentecoste. Poi cos'è il termine Pasquetta, che dice Epifania o Befania, voce bassa, la festa dell'Epifania. E qua lo traducesto in varie lingue. Galeppini e Pietro Contarini, Pasquetta Epifania, Galeppini Eugenio Vittoria, Pasquetta Epifania. Questo è per quanto riguarda i termini riferiti alla Pasqua. Se vi è piaciuto il video mettete mi piace e iscrivetevi al canale se volete. Ci vediamo al prossimo video.